Nessun gloria in excelsis, ma un groviglio nervoso, un raschiare di suoni e occhi fissi all'ingiù, quel niente che tiene freddo il pensiero, quel tremito di lampadine e aghi, qualcosa che si incarcera dove grida. Il viso toccava già la sua terra, vedeva lo scorrere pallido dei fenomeni. Oh, dormi, dissi, dormi, eppure io ero con te e tu non eri con me. Grazie.